Grazie a tutti Andiamo a coperti Andiamo a coperti Ma che cazzo? Ma che cazzo? Così comunque fa tanto Ma che fa tanto? Ma che cazzo? Ma che cazzo? Ma che cazzo dell'aera? Adesso facciamo una botta Adesso mi spugniamo Vai! E come fai? Vai! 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 Buono salvataggio Non lo so Non lo so Non lo so Non lo so C'è strada qui sotto Ah, feroria Mi Mi accido Quando fai se metti C'è la cosa Devi ferma E' un giro completo Vai! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.